Buone stelle da Radio.0, la miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Una buona giornata a tutti e ben ritrovati anche in questo mercoledì 27 gennaio nel nostro appuntamento con l'oroscopo. Buon ascolto! Ariete, profilo astrale molto positivo in cui il vostro nome tutelare, il sole, splende per voi e vi infonde generosità ed energia vincente. In amore saranno le emozioni oggi a decidere la direzione dei rapporti. Con il partner, se le radici sono salde, rimarrete attaccati come l'edera, ma se il legame risulta soffocante è meglio rifletterci. Toro, situazione astrale con alcune forze planetarie che remano a vostro favore, in particolare la Luna che tende a farvi dedicare più attenzioni alla famiglia. La vostra serenità influenza chi vi sta accanto, in particolare il partner di regola pessimista ma che grazie a voi oggi farà emergere il suo lato più profondo. Gemelli, grazie a un bel Mercurio unito ad uno splendido Sole vivete un momento frizzante. Oggi ve la caverete egregiamente nelle piccole cose, ma nei progetti di più ampio respiro avvertirete invece qualche intoppo. Sola venatura di possessività in amore, forse un po' di mancanza di autostima. Cancro, la luna vostro astro guida è proprio nel segno e vi rende la giornata ottima e un po' speciale. Tutto vi risulterà facile anche se potreste sfoderare la vostra vena polemica in qualche discussione che non punta a vostro favore. Perspicacia e tolleranza le chiavi di un rapporto amoroso felice. Leone, prospetto dei transiti che vi favorisce, un po' anche grazie all'aiuto della luna. Vivrete però una giornata un po' senza colore, adempiendo ai vostri doveri ma senza scintille. Più intrigante è il fronte del cuore, se c'è qualche sentimento o interesse è il momento giusto per manifestarvi. Vergine, Venere e Luna vi suggeriscono di essere cauti e prudenti, grossi affari in vista, anche se l'interlocutore non è trasparente, la vostra perspicacia riuscirà a portare la trattativa ad un buon fine. Sereno anche il fronte del cuore, dagli amici al partner vi arrivano grandi testimonianze di affetto. Bilancia, a contraddistinguervi in questa giornata di fine mese è una forma smagliante, questo perché un bel parterre di pianeti si delinea tutto a vostro favore. Inoltre una bella fase di complicità con la persona a voi più legata vi aiuta a ritrovare una sintonia perfetta anche con l'ambiente circostante. Scorpione, una bella serie di pianeti vi sorride, rendendo il cielo di fine gennaio ancora più luminoso. Nella sfera sentimentale vivete un'intesa perfetta con la persona che avete accanto. La luna in quanto tenerezza vi rende quasi irriconoscibili. Affari interessanti anche in campo professionale, ma valutate tutto con attenzione. Sagittario, camminate sul filo che divide la sfera della vivacità da quella dell'irrequietezza. Questo perché godete di un mercurio favorevole dall'acquario, ma osteggiarvi rimane sempre Nettuno. Attenti quindi a non sporgervi troppo, non fatevi catturare dalla tensione, ma svolgete i vostri compiti con tranquillità e vedrete i risultati. Capricorno, da buoni pensatori sfornate idee brillanti e innovative, ma quantità non significa qualità e potreste presto ritrovarvi a svalutarne molte per il troppo entusiasmo. Concentratevi sul buon detto, poche ma buone, e vedrete la vera svolta. In coppia attenti alle parole usate, il dialogo oggi semina malintesi. Acquario, protagonista oggi è il campo lavoro studio, dove vi meritate un bel punteggio pieno. Il vostro modo di condurre affari e trattative si dimostra brillante e la grinta non vi manca. Cercate però di moderare il tiro, qualcuno potrebbe scambiare la vostra sicurezza per arroganza e di certo non è questo il vostro obiettivo. Pesci, una dolce luna pone oggi al centro della vostra giornata gli affetti. Con il vostro tocco di immancabile tenerezza saprete riportare armonia e serenità quando qualcuno intorno a voi ne percepirà una certa mancanza. In coppia l'amore lo scrivete con la A maiuscola, le tinte della complicità colorano il vostro cielo. È tutto per il nostro oroscopo di questo mercoledì, vi auguriamo buona fortuna! Radio.0, La miglior radio del Friuli Venezia Giulia. Radio.0